amici, Leonardo, Giorgio e Samuele, che già conoscete perché ha un canale che si chiama HMN Gaming. Samuvlog. Allora, questo è il mio primo video, che farò come tipo inaugurazione del canale. Faremo un bike vlog, diciamo, in giro per Trani. Dove andiamo, Samu? Oh, dove andiamo? Allora, andiamo verso i campetti. Così. Allora, in questo canale farò più che challenge, perché farò anche le challenge, farò molto bike vlog. Samu, c'è gente in pista. Sì, Oggi sto allenando. sta allenando perché oggi è mercoledì, vero? Andiamo? Piazza, ma sei scemo. Non stringerti, sono attaccato al muro. Stiamo decidendo un po' dove andare. Facciamo un po' il giro dei campetti. Dove andiamo? In piazza, no? No? Non lo fare durare troppo, Mo stiamo cercando, cioè, scusate se sono un po' ripetitivo, però è il mio primo video, quindi, cioè, non sono ancora abituato. Era un mio amico. Cosa c'è? Funerale. C'è il carro funebre. Andiamoci per palle. Vai Leo, faccio un win. nel mio canale siamo un vlog, faccio un video con la moto, immagino di fare dopo il vlog con la mia moto, però questi giorni mi ordino il microfono, può darti pure anche domani. Siamo verso lì giù. Samuele, passare, facciamo giro di te. L'ho già detto. Tu eri dietro. Gira questa tanto. Caricando. Ma dove stiamo andando? Non Al è ponte. Guarda, dove stiamo andando? Poi torniamo indietro. Le targhe le dobbiamo oscurare, vero? Ah? Le targhe. No, non dicono, non devi scorrere, è una stessa lì. Girate. Però sono vicine no? Vai, gira. C'è la gente che... Dile dove ci troviamo. Ci troviamo sempre a Perangius, vero Samu? Oristano. Oristano. Vedi dove sei? Che via è? Allora, lui si chiama Gabriele di Oristano e in questo video porterà soprattutto, quindi il 98% dei video saranno bici vlog oppure un po' diciamo casteggio con la bici quindi impennata. Gira a sinistra, a sinistra, a sinistra. Perché? Perché si gira. Abbiamo scoppiato uno stop, no? Stavo facendo, aspetta. Stavo facendo il video con la bici del fratello. Lui c'ha che bici ha, aspetta. Una... jumper track da pista in Sant'Evenino. Sto usando questa qua perché mi si è scoppiata la camera d'aria. Poi appena la giusta vi faccio un video io con la GoPro.
quelli illegali. Non ci sta dai. Persone, entri in mezzo. Papà, hanno detto di girare. Dove? Ah no, sono là. Ha detto di girare là. Non voleva, non ho capito il perché. Cosa Leo? No dai. Cosa c'è?